Facciamo la pasta della pizza Uh è prosta Facciamo un biscotto Si un biscotto Ah cotta cotta Le babè Le babè Gingobè Gingobè rock Gingobè swing and Gingobè ring Slowing and blowing I bruci soffa Chi è? E' arrivato il Grinch Che cosa vuoi? Io voglio Rubare vostro Natale Ma cosa state facendo? Stiamo facendo dei dolci per poco Natale Vediamo che vuoi le dolcietti Ahahahahah Ahahahahah Ahahahah Scappi Adesso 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 La Festa Woo Marca No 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 Aberc No! dobbiamo fare qualcosa facciamo il principe scappa guarda ancora no è arrivata la nostra nuova babysitter ma è il Grinch ma no è la babysitter no è il Grinch ma via ma via dobbiamo andare a lavorare mi raccomando ti raccomando quei bambini ciao ciao finché ci salvi corre finché ci salvi bravi bambini siete state brave quest'anno certo sì ma Natale non arriverà buuuu adesso siete in trappolo piccoli monere chiudo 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 bene voi dobbiamo salvare Natale dobbiamo trovare uscita non la troveremo forse è lì non c'è uscita non c'è uscita non c'è uscita dobbiamo saltare il Natale dobbiamo trovare l'uscita ah piccoli monetti avete pensato di scappare vedo dov'è per tutto no c'è chiuso dentro 3,2,1 è chiuso anche qua ah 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 stai ah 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 Sì, sì. c'è bruciata la cucina davvero via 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 salvo torno ancora no ce l'abbiamo fatta a salvare un'altra volta il natale e anche i biscotti quanto mi manca il grigio dovrei telefonare e chiedergli se ci possiamo incontrare ciao grigio ma dov'è che abiti lampada dei desideri voglio andare dal grigio dove sono c'è una cosa sull'albero potrebbe essere la casa del grigio casa del grigio ciao grigio sono qua ti piace la mia casetta dai vieni qua dai ti mando la carucola prendila tira su sono contento che sei arrivato adesso ti mando un regalino che regalino vedrai vedrai cos'è che regalino riesco proprio a capire ah un sorprendente ti sei cascato ti sei cascato sono dei miei scherzetti e aspetta c'è pure la testa della vipera ma grinch muoviti ma stai attento ok piccola monello monello a me monello a te dai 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 che ti aspetto a me mettiamo da un po' arrivo vieni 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 oh cia un'igiancia qui malmente sei arrivato mi mancavi tantissimo che bello ti piace mia casetta sull'albero ma vivi qua si si guarda vieni vederla dai andiamo hai visto il mio albero? ma mi regge si ma si dai vai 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 che bellissimo si può dormire anche sul tronco arrivano anche tutti i miei amici animali a trovarmi ho tanti amici qua andiamo a conoscerli? ok vieni andiamo a fare il gioretto dai dai dobbiamo vedere ancora tutti i nostri animali vai ti devo vedere tutto io tutta mia casa guarda come belli i miei cagnolini come sono belli come è grave hai visto Nikita? e questa è la casetta hai visto? tutto sull'albero anche i cani vivono sull'albero qua saliamo in casa vai Grinch! arrivo no prendiamo il suono ah cos'è questo? questo rumore ah si ma questo è il lupo manaro dormi dormi bravo questo lupo ti voglio ti voglio hai al noso ahhh relazione Nikita mangiamo adesso ok guarda che bella giornata che bel sole corre in cucina saluta Armando fa un bel bagnetto gioca a pallone con il leone miam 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 salta dal letto vado in cucina buono speriamo che sia tutto biologico miam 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 fai un po' di tè per favore un bel tè calduccio calassoni tu cosa bevi? la cioccolata basta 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 grazie ma Grinch ti devo dare una brutta notizia devo andare a casa nooo davvero che tristezza vieni ancora a trovarmi Nikita ragazzi scrivete nei commenti se volete che che torno alla casa del Grinch siiii vieni a trovarmi vengo a trovarmi vengo a trovarmi io ragazzi ciao ciao a tutti da casa del Grinch ciao ciao ciao